Bobbe Malle, Bobbe Malle, aveva tutta la pianta zona, aveva tutta la casa verde, io io io, sì sì sì, Bobbe, Bobbe, Robetto, Robetto, Gioi Tic, un opinello, abilotto e molto bella. Bobbe Malle, Bobbe Malle, aveva i suoi capelli lunghi, aveva la sua chitarra elettrica, aveva sempre gli occhi chiusi, aveva i suoi microfoni in bocca, io io io, Bobbe Malle, Bobbe Malle, l'America, l'America, io io io, Bobbe Malle, l'America.